Io sono De André, Fabrizio De André, o dovrei dire ero. Di certo lo sarò di nuovo, magari in altro nome, con altre fattezze. Ma oggi, ancora per voi, io sono De André. E se io sono io e voi siete certi di essere voi, se questo è un teatro, se avete pagato un biglietto, se questi sono musicisti, allora oggi torno a cantare le mie canzoni. Oggi posso darvi tutto me stesso, io vi do tutta la mia vita. Ogni impercettibile movimento, ogni respiro trattenuto, ogni lacrima versata nell'atto più intimo ed estremo di generosità mette in mostra l'anima e l'interiore. Ecco quel che farò. Qui si fa il teatro, si fa la vita finta, si fanno le canzoncine. Qui griderò la mia rabbia, la mia felicità, il mio ultimo tragico e definitivo appello, la mia preghiera ultima. Tutto questo per amore, per smisurato amore, perché c'è ancora chi non lo capisce l'amore, perché è tempo che il verbo si faccia carne, la carne è parola, e che altro è l'amore se non carne, parola, muscoli, seme, sangue, bla bla bla, E non sono così anche le canzoni? Allora lasciatemi cantare, lasciatemi dire quel che ho dentro prima che il vento mi riporti via. Adesso che per caso sono di nuovo qui in questo teatro, anche per poco, io torno a cantare, torno a respirare, torno a vivere, perché in fondo non è quello che si fa dopo che si muore. Quando la morte mi chiamerà, forse qualcuno protesterà, dopo aver letto nel testamento quel che gli lascio in eredità. Non maledite, non serve niente, tanto all'inferno ci sarò già. Ai protettori delle battone lascio un impiego da ragioniere, perché protetti nel loro mestiere rendono edotta la popolazione. Ad ogni fine di settimana, sopra la rendita di una puttana, ad ogni fine di settimana, sopra la rendita di una puttana. Voglio lasciare a Bianca Maria, che se ne frega della decenza, un attestato di benemerenza, che al matrimonio restiamo la via. Con tanti auguri per chi c'è caduto di conservarsi felice e corrutto, con tanti auguri per chi c'è caduto di conservarsi felice e corrutto. Sorella morte, lasciami il tempo di terminare il mio testamento, lasciami il tempo di salutare, di rivenire, di ringraziare tutti gli artefici del giromondo intorno al letto di un moribondo. Signor Becchino, mi ascolti un poco, il suo lavoro a tutti non piace, non lo considera tanto per gioco, coprir di terra chi non muore in pace. Ed è per questo che io mi onoro nel consegnarle la banca d'oro, ed è per questo che io mi onoro nel consegnarle la banca d'oro. Per quella candida vecchia contessa che non si muove più dal mio letto, per estirparmi l'insana promessa di riservarle i numeri al lotto. Non vedo l'ora di andare fra i dannati per rivelarle di tutti i dannati, non vedo l'ora di andare fra i dannati per rivelarle di tutti i sbagliati. Quando la morte mi chiederà di restituirle la libertà, forse una lacrima, forse una sola sulla mia tomba si prenderà, forse un sorriso, forse un solo dal mio racconto ritornerà. Se dalla carne mia già corrosa, dove il mio cuore ha battuto un tempo, dovesse nascere un giorno una rosa, la donna che mi ha offre il suo pianto, per ogni palpito del suo cuore le rendo un petalo rosso d'amore, per ogni palpito del suo cuore le rendo un petalo rosso d'amore. A te che fosti la più contesa, la cortigiana che non si dà tutti, e torna all'angolo di quella chiesa, offri le immagini e belle le
lascio le note di questa canzone, canto il dolore della mia illusione, a te che sei per tirare avanti, costretto a vendere Cristo ai santi. Quando la morte mi chiamerà, nessuno al mondo si accorgerà che un uomo è morto senza parlare, senza sapere la verità, che un uomo è morto senza pregare, fuggendo il cielo della pietà. Cari fratelli dell'altra sponda, cantammo in coro giù sulla terra, amammo in 100 l'identica donna, partimmo in 1000 per la stessa guerra. Questo ricordo non vi consoli, quando si muore soli. Questo ricordo non vi consoli, quando si muore soli. Quante belle parole d'amore ha scritto Fabrizio, quanta poesia, quanta sofferta soavità, quanto l'ho amato, ah sì, quanto mi ha amato e poi non mi ha amata più. Ma da un uomo così ci si può aspettare anche questo, bastano pochi istanti d'amore e sei felice per tutta la vita. È tale l'intensità del nostro amore che pochi istanti valgono una vita intera, sì. Fabrizio mi amava, poi mi dimenticava, poi mi riamava, ma mi ha amata davvero, sì. Mi ha sposata, mi ha voluta. Con lui ho avuto mio figlio Cristiano. Lui mi ha voluta capita, sostenuta, protetta. Mi ha protetta anche da lui, sì, dal suo carattere inavvicinabile, scontroso, iroso, che lo rendeva comunque unico. Non potevi non credergli quando ti diceva con le nostre parole non ci lasceremo mai e poi mai. Le sue canzoni erano le nostre canzoni, le sue parole erano le nostre parole. Mi sentivo colma del suo amore, quanto l'ho amato e poi quanto non l'ho amato più, quanto l'ho odiato anche, come accade quando si finisce di amarsi. E poi finisce anche l'odio, tutto sfiorisce, ogni sentimento, come fa presto, amore, ad appassire le rose, così. Per noi. Ricordi sbocciavano le viole con le nostre parole, non ci lasceremo mai e poi mai. Vorrei dirti ora le stesse cose, ma come fa presto
città, è un modo di essere, di vivere. Genova è una porta spalancata sul mondo, sull'universo intero. Chi nasce a Genova è come segnato nel bene o nel male. Si porta dentro tutte le anime di chi è vissuto prima di lui e di chi vivrà dopo. Genova è fatta così di sassi e di mare, è fatta di gente selvatica. Genova è una striscia di terra che non dice il mare, aperta come due gambe di una partoriente o come per alcuni come quelle di una puttana. Chi nasce a Genova ci nasce suo malgrado. Chi ama Genova la ama a suo malgrado. Chi vive a Genova lo fa sapendo che poi ci deve anche morire. Sì, perché in questa città non resta mai un conto in sospeso. Chi muore a Genova non potrà che rinascere in questa città di bestemmie, di preghiere, in questa città che pare nuova ogni volta che la incontri, ma resta sempre la nostra amata, cara città vecchia. Nei quartieri dove il sole del buio non dà i suoi raggi, ha già troppi impegni per scaldare la mente d'altri paraggi. Una bimba canta la canzone antica della donnaccia, quel che ancora non sai tu lo imparerai solo qui fra le mie braccia. E se alla sua età lei difenderà la competenza, presto affinirà le capacità con l'esperienza. Dove sono andati i tempi di una volta per Ciurone, quando ci voleva per fare il mestiere anche un po' di vocazione. Una gamba qua, una gamba là, con fili di vino, quattro pensionati mezzo avvelenati al tavolino, li troverai col vento che fa estate e inverno, a stracannare, a stravare, dire le donne il tempo e il governo. Loro cercano la felicità dentro un bicchiere, per dimenticare d'essere stati presi per il sedere. Ci sarà allegria anche in agonia, col vino forte porterà sul viso l'ombra di un sorriso tra le braccia della morte. Vecchio professore, cosa vai cercando in quel portone? Forse quella che sola ti potrà una lezione, quella che in giorno chiami con disprezzo pubblica moglie, quella che di notte stabilisce il prezzo alle tue mogli. Tu la cercherai, tu la invocherai più di una notte, ti alzerai disfatto rimandando tutto al 27, quando incasserai te la piglerai mezza pensione, 10.000 lire per sentirti dire mincio bello al bamboccione. Dei vecchi moli in quell'aria spessa carica di sale gonfia di odori, lì ci troverai ladri ed assassini e un tipo strano, quello che ha venduto per 3.000 lire sua madre a un nano. E giudicherai da buon borghese, li condannerai a 50.000 anni più le spese, ma se capirai, se li cercherai fino in fondo, se non sono cigli, sono sempre cigli, vittime di questo mondo.
Quando tre poeti, e dico tre, si incontrano, possono nascere cose che vanno ben oltre la poesia. È quello che è successo quando Fabrizio ha incontrato due artisti milanesi, due saltimbanchi, uno con gli occhiali dalla montatura spessa e nera, l'altro dinocolato, alto, sto parlando di Enzo e Dario, Iannacci e Fo, per intenderci. 3 vite per una canzone, o meglio per 2 canzoni, di cui una all'insaputa dell'altra. Sì, perché quando Iannacci e Fo fecero sentire a Fabrizio una canzoncina, la spacciarono per una melodia medioevale, per fargli uno dei loro scherzi a cui tutti erano così abituati, ma non Fabrizio, no, che non scherzava mai, che prese per buone le parole dei 2 saltimbanchi e iniziò a scrivere il testo su quella melodia, convinto si trattasse davvero di una melodia antica. Solo più avanti scoprì che la musica non era affatto medioevale, ma era Iannacci ed era già stata usata per una canzone con il testo di Dario Fo. La mia amorosa la va alla fonte. Tonino, com'era la mia amorosa la va alla fonte? Sì. È così, era così. Sì. Vai. Ah. Wow. La mia amorosa la va alla fonte. Vabbè, come non detto. Vabbè, nel frattempo De André si mise a scrivere un testo tra i suoi più poetici. Ma alle volte la poesia scaturisce, lo sappiamo tutti, da fatti di vita vissuta tutt'altro che poetici. Passavo spesso da Via del Campo, la strada dei travestiti. Una volta salì in camera con un certo Giuseppe, che si faceva chiamare Josefina, e mi apparve come una bellissima ragazza bionda. Ma una volta venuti al buco scoprì facilmente che era un uomo, se non che era talmente bella, aveva un seno così strepitoso che restai ugualmente. Ci fu un rapporto, per così dire, orale. Anzi, ce ne furono più di uno. Soddisfatto ridiscesi e sotto ad aspettarmi c'era Paolo Villaggio. Gli feci un racconto dettagliato, lui iniziò a ridere e a divertirsi un sacco, ma continuammo per più di un mese tutti i giorni ad andare a trovare, una volta io e una volta Paolo, la nostra amica Josefina, anzi il nostro amico Giuseppe. Via del Campo c'è una graziosa, gli occhi grandi, color di foglia, tutta notte sta sulla soglia, vende a tutti la stessa rosa. Via del Campo c'è una bambina con le labbra color gialla, gli occhi grigi come la strada, nascon fiori dove cammina. Via del Campo c'è una puttana, gli occhi grandi color di foglia, se di amarla ti viene la voglia, basta prenderla per la mano e ti sembra di andare lontano. Lei ti guarda con un sorriso, non credevi che il paradiso fosse solo lì al primo piano.
del campo ci va un illuso a pregarla di maritare, a vederla salire le scale fino a quando il balcone ha chiuso. A mai arrivi se amor risponde, piangi forte se non ti sente. Ve la ricordate voi? Dai, ancora, dai diamanti non nasce niente, dalle tane nascono i fiori. Perché bello, voglio sentirvi anche cantare, voglio cantare. Quante volte Fabrizio mi ha incontrata, quante volte i nostri sguardi si sono incrociati lungo i carrucci della città vecchia. Lui guardava con curiosità le ragazze come me. Il suo sguardo ci faceva sentire capite, comprese. Non c'era nei suoi occhi bramosia o desiderio. I suoi sguardi erano quasi sempre d'affetto, un affetto quasi fraterno. Quante volte Fabrizio ha seguito il mio passo nei vicoli stretti che si perdono a ridosso del porto, un saluto veloce, più raramente un abbraccio. Fabrizio conosceva il mio nome e gli orari che avevo. Era solito fare un saluto alzando un po' il mento con un cenno leggero del capo. Abbozzava un sorriso, ma non c'era mai un giudizio nel suo sguardo. Un giorno gli dissi: Fabrizio, ma che me la scrivi una canzone? Lui non rispose, ma il disco che uscì di lì a poco mi fece sentire come mai nella vita mi ero sentita prima, in fondo felice per quello che facevo e che per tanti non è neanche un lavoro. Da allora tutti hanno preso a chiamarmi per nome, non il mio, quello vero, ma quello della sua canzone, Bocca di Rosa. La chiamavano Bocca di Rosa, metteva l'amore, metteva l'amore. La chiamavano Bocca di Rosa, metteva l'amore sopra ogni cosa. Appena scesa alla stazione, nel paesino di Sant'Ilario, tutti si accorsero con uno sguardo che non si trattava di un missionario. C'è chi l'amore lo fa per noia, c'è chi lo sceglie per professione. Bocca di Rosa nell'uno nell'altro, lei lo faceva per passione. Ma la passione spesso conduce a soddisfare le proprie voglie, senza indagare se il compito ha il cuore libero oppure a moglie. E fu così che da un giorno all'altro Bocca di Rosa si tirò addosso l'ira funesta delle cagliette a cui gli aveva sottratto l'osso. Ma le comari di un paesino non brillano certo di iniziativa, le contromisure fino a quel punto si limitavano all'invettiva. Si sa che la gente dà buoni consigli sentendosi come Gesù nel Tempio, si sa che la gente dà buoni consigli se non può più dare cattivo esempio. Così una vecchia mai stata moglie, senza mai figli, senza più voglie, si prese la briga e di certo il gusto di dare a tutto il consiglio giusto. E rivolgendosi alle cornute li apostrofò con parole argute: il
forse dall'ordine costituito, e quelli andarono dal commissario e dissero senza parafrasare: quella schifosa c'ha troppi clienti, più di un consorzio alimentare. Ed arrivarono 4 gendarmi con i pennacchi, ed arrivarono 4 gendarmi con i pennacchi e con le armi. Spesso gli sbirri e carabinieri al proprio dovere vengono meno, ma non quando sono in alta uniforme, l'accompagnarono al primo treno. Alla stazione c'erano tutti, dal commissario al sacrestano. Alla stazione c'erano tutti con gli occhi rossi e il cappello in mano, a salutare chi per un poco, senza pretese, a salutare chi per un poco portò l'amore nel paese. C'era un cartello giallo con una scritta nera, diceva: addio bocca di rosa, con te se ne parte la primavera. Notizia un po' originale, non ha bisogno di alcun giornale, come una freccia dall'alto scocca, vola veloce di bocca in bocca. E alla stazione successiva molta più gente di quando partiva, chi manda un bacio, chi getta un fiore, chi si prenoda per 2 ore. Persino il parroco che non disprezza fra un miserere un'estremozione, il benefimero della bellezza la volle accanto in processione. In prima fila come? Non ne volevi trovare una qua? E bocca di rosa poco lontano si porta sparso per il paese l'amore sacro d'amor profano.